Sabato iniziano i saldi, ne approfitterete? Penso proprio di sì. È una buona occasione per fare degli acquisti intelligenti. Lo speriamo, stiamo appunto facendo un giro adesso per capire quali sono i prezzi e per vedere poi le differenze. Visto che le occasioni sono sempre buone, direi che è meglio approfittare, insomma, ecco. C'è molta attesa in tutta la regione per i saldi che cominceranno sabato prossimo, dopo un anno caratterizzato da consumi in calo e dopo un Natale senza brio nelle vendite, gente e commercianti sembrano puntare proprio sui saldi. C'è attesa da parte dei consumatori per comprare, avere delle buone occasioni e poter comprare, c'è attesa da parte dei commercianti perché non avendo venduto in maniera significativa finora si gioca parecchio sui saldi. Ma qualche addetto ai lavori non è d'accordo sui tempi delle svendite. I saldi è da molti anni che lo diciamo, dovrebbero essere rivisti perché? Perché la data è sbagliata. È sbagliata in quanto non sono più saldi di fine stagione, ma sono saldi proprio di stagione piena. Più cauti sembrano essere i consumatori a Mestre che difficilmente metteranno mano al portafogli. Se possibile andiamo a saldi. Se possibile, cosa dipende? Dipende se quello che prima costava 100 lo posso pagare 70, allora è un saldo. Se invece è una civetta rimane là. Vado a dare un'occhiata. Quella grande, se c'è qualcosa, un'occasione. Sì, qualcosina, ma proprio qualcosina. A Belluno la nostra breve inchiesta registra molto scetticismo e pochissimo entusiasmo. Periodo post-natalizio, finiti i soldi, finiti i desideri degli ultimi acquisti, si arriva ai saldi che non c'è né più il desiderio e da parte nostra abbiamo ancora i magazzini carichi. Io non compro molto, non sono proprio il massimo a cui chiedere. Idem, speravo in qualche cellulare, ma a quanto pare i prezzi sono sempre uguali. In flessione rispetto al 2013, ogni famiglia spenderà circa 350 euro durante i saldi. Per i negozianti sarà l'occasione per recuperare le mancate vendite di Natale. Abbiamo un po' speranza con i saldi, speriamo che adesso di riprenderci un pochino in questi mesi prossimi. Noi siamo qui fiduciosi, speriamo bene.